visto che la metà me ne fatta mezza. E mo che succede? Chi arriva? Adesso arriva Berrash. You died to Grumble? Pensavo che era più facile Floor 2. E invece The Mines. Faccio per così, vero? Ah, madonna! Stanza fiammabile. Pam pam pam. Te pareva che fighi sempre là, mi raccomando. Ok. Che cacchio sei te?